Ciao! Io sono risorto anche stavolta Guarda, io il Bacchiamo la può prendere una torre di pina Però... Ecco, l'hamburger cosa bella Lotto è il buso del cul baffan cul baffan cul Zazzam E la cosa bella è che io stanno a cantare Tocco Vabbè Sì, ti piacciono Voglio mangiare Regalo di compleanno, almeno è comodo da portare a forzerà Si gira pure così questa? Porco di volto che brutto Gira va